La provavo ad andare più avanti, forse l'ho detto Sì, prima che... Minchia, ci stanno mirando! Tranquillo Merda Ok, non è successo niente Mannaggia Non ce la fa, guarda cosa faccio Ma dov'è sto elicottero che devo capire? No, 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 non riesce a prendere lo genoteci Eh, un pochino sì, colpito io lo faccio Oh, va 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 Sto fumando Ma va va adesso, cazzo Ti schifo tutti, non è vero Vai Luca Fuori dal target Marca troia Oh dai, minchia Come sta l'insurgente? Eh, no, dove sta il terrorbite? Mi devo mettere un attimo un po' sì Lo butto giù io, mezza Lo faccio prima, zio Lo butto giù io Sì, eh È morto, è morto, è morto Aspetta un attimo, riprendo sto Aspetta, incidiamo sto qua prima Vai Luca, gli sto andando addosso io, eh Dov'è? Piavanti, piavanti Ancora l'ho visto? Va, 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 vai Adesso adesso, smitragliolo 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 Ah, eccolo Smitragliolo Bravissimo Luca Sto coviene di merda Ho fottuto con le persone sbagliate Aspetta un attimo adesso Si vini con lo sparro Ah, no Succida No, si suicida Andro, andiamo da Macius Andro, andiamo da Macius Taci No, questa cosa non doveva accadere No, si è messo in cerchio Sio Questa cosa non doveva succedere Aspetta Speriamo di averla affannato Maiser Cazzo non è neanche quella Questo potrebbe essere un problema Sì, ma il bastardo è andato sotto il ponte Ah, ecco, ce l'ho fatta A peso Bravissimo Adesso Di qua A cazzo duro Il migliale smitragliato di brutta Bene, bene, bene Kill day C'è uno che si chiama kill day Che c'è su tre persone C'è Macius Prova a mettergli delle mine Quello col ceo, quello col ceo No, quello col ceo è quello di prima Si suicida Davanti è una moto È una moto È davanti È caduto, è caduto È caduto Aspetta, fammi esplodere il veicolo Motorosa di merda Easy Easy Comunque andrea dove a stare in un ceo Ti invito io in un motorcycle club Ecco C'è uno Oh, ce l'ho presso Ralea tetto Oh, hai carichiamato C'è un grosso Guarda Siamo entrati Con l'oppressore Ma io di no Frate tanto Non ci può fare niente Neanche voler No Forse sì Perché prima ci ha colpito Quello Nuca davanti Si Ah, si va a saltare In aria Sto nabbo Che palle Vabbè, intanto Abbiamo Quello davanti Quello davanti Ma lì gius Ma lì gius Ma lì gius È quello di prima ancora Va, va, vai Ma lì gius Ma stagliavolo Vabbè, vabbè, vorrello Questo Eh, non cazzo Vai Ma abbiamo 5 stelle Abbiamo Abbiamo 5 stelle San Montana 5 stelle San Andrea Madonna di arrea Vabbè, questo è quello di prima Mi sa che è fermo Però No, qua indietro Cazzo Ma chi è kill day Ale Eccolo con l'oppressor Vale, richiama di rimorchio E forse Vieni con noi Dove è che sai Che ti veniamo a prendere Oh, Luca Ci dico a lui Suggirettamente la Ah, bravo Ci dico a lui Aspetta con l'investo Mi chiedo a fare un giorno No, non è morto Bastardo No, non è vero E' lì Mi spara Ok Metti le mine Che questi mi stanno massacrando E' quello di prima Non so se ce la fai Vai, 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 vai Uccidi No Per poco Per poco Ma, beh, sì Non ci può ammazzare Un'altra idea Ale, tu Ah, eccoti lì Ale, prendi il camion E noi arriviamo Vieni, ci incontro Preso Sali Ti ti completò la trial Sono t'ammazzolino Un attimo Vabbè Come che hai saputo Uccidere due persone Io Ho le mine Ah, ah Ah, easy Ah, cazzuoli Dove lasciò di indietro Hai il caschetto Non ho vestito di merda Ma ho il caschetto Sì, sì, no Ho il caschetto inutile Sì Raga, occhio Che ci sta arrivando Uno addosso Già da decara Fai mi metto Alla laterale Ale, sparate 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 Cazzo di là Cazzo Qua, raga Eccolo Ma il mi metto Laterale Sparate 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 Non è il coso Ale E non lo vedo È là davanti Di ecco Scascando Con l'auto In fondo C'è un altro di qua Ma non so lui È sempre lui, eh Raga Eccolo Eccolo Vai Ale Davanti Davanti Questo è un altro diverso Ed's your mother Sì, sì Come no Come no E' come A sinistro E' the wind Vai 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 Ale Ma sciottalo Lo vedo No cazzo Non ci credo Alle due ipa veloci A destra Anzi aspetta Proviamo ad uccidere Quello roba E' qui davanti Da qua dietro Ale Ho chiamato a sparare Perché te Sei pericoloso Andre le mine Eh no Come le mine Ah è vero Teoricamente sì sì Le posso mettere Le posso mettere No Ale Dovevi far Eh Ale No Devi essere più veloce Eh ma non lo vedo Aspetta Lo inseguiamo Lo inseguiamo Non so se ce la facciamo Ma che cazzo è successo No Vabbè Cosa cazzo è successo È mortale No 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 I rimorchi I rimorchi Eh vabbè No Rimorchio Eh zior mother C'è zior Ah no Questo è un altro Inforo vai C'è questo che Ho usato di sparare Inizio Parcatronia C'è un altro Dietro c'è un altro Eh zior mother lui Sì sì A duello Ti ha sfidato Questo Questo cazzo Ti ha chiamato C'è qualcos'altro Indietro c'è il viola C'è il rosa Ah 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 Ammazza di rosa Ammazza di rosa Ammazza di rosa È un coglione Ma non ce l'amolo Ah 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 Eccolo lì Gravissimo Luca Sppoglioli di merda Che ha provato A romperci il culo Prima Ah ma spidata duello davanti c'è uno che si è prima che ci butti giù con quella merdina da uccidere trovo vale ma no che mi ha cosa arriva rosa eccolo io piazza tutto è morto dalle mine lol è morto anche lui ma che cordello che sento i proiettili qua sotto ale cioè luca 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 qua sotto che cazzo quello fine mine vale quello lì con la macchina la polizia faccio faccio ok eccolo niente ancora come uccidere a me fanno uccidere a me eccolo adesso come regisci come regisci adesso che non mi puoi più canciare vedi come godo come godo quando ci sono queste cose come godo sto godendo di brutto perché adesso mi può uccidere perché scarso questo non sa sparare senza missile agganciato aspetta che c'è un arancione qui da che una bomba sarà beccata in pieno anche l'ho preso ridici vieni e vieni e fa te sotto anzi fa te sotto vieni vieni forza e mo come fai coglione del cazzo sono quello oppresso sanno giocare questo non sono neanche prendere un cazzo di aereo e pilotarlo te lo dico questo qua è stupido però va il cadrone è quasi vabbè che te ne odi sono stupido che te ne odi questo qua modesto sarebbe il campo di kill non mi interessa se è sponato sotto sponato sotto vero sponato sotto zio si chiama dissipatore di frequenze non mod coglione del cazzo manco sa dell'esistenza di queste macchine oh aspetta ci sa è qui dio oh va vai lancia ok sono morti tutti sono morti tutti va bene questo qua ha detto che cazzo aspetta che te la distruggo sta cagata se ce la faccio in tempo ah no la rimanda al deposito adesso guarda che figlio di puttana si è messo qua dietro apposta non si deve essere fuoco ragazzi aspetta andate che lo faccio vedere io andate dove va inizio porca d'ora ho fatto anche un liscio che muore un'altra volta questo mi sa che aveva preso l'oppressor probabilmente era l'oppressor quella che aveva sponato ma se non lo era era lo stesso no cazzo colpi esplosivi merda non posso competere devo fare una chi la è zio ormai era anche io sempre che ci arrivo perchè il motore del mio laser non è che sta proprio benissimo ti consiglio di andare alla hangar perchè mi hai visto? si ha acquittato porca d'ora mi son massacrato ma ha acquittato anche lui abbiamo fatto acquittare tutti tutti abbiamo fatto acquittare siamo in 7 siamo entrati che eravamo in 21 grazie noi abbiamo svuotato la sessione perfetto abbiamo preso il comando perfetto abbiamo preso il comando perfetto abbiamo preso il comando